Max! Max! Max, ti devi impegnare! Piesce a scendirci! Che ce lo puoi fare, Max? Spegnati, Max! Non possono aiutarti, Max. C'è una ragione se ti nascondi da loro. Torna qui, Max! Torna qui, Max! Il tuo posto è qui, con me. Tu non sei veramente qui. Oh, ci sono invece. Max, ci sono. Non voglio una lettera. Siamo tutti qui. Io sono qui. Sì! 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 Sì!